Grazie mille del follow. Perché segui uno che si passa il filo interdentale? Così per chiedere. Allora, starnutisci più forte che puoi nel microfono e tu ti abboni? Io ce l'ho un modo per indurmi allo starnuto, ma dovrei mettermi un dito nel naso, cioè proprio molto profondamente. Cavalieri pronto. Un attimo. Enzia! Eccolo cazzo! E ce l'abbiamo fatta! Cioè, qua deve partire almeno una sala. Ah, vedi, non c'è più sabonato. Oddio la cabra! Grazie mille. Grazie zio Sam, grazie Steven per i beats. Grazie zio Sam per esserti abbonato, mio fratello.